Petalo rosa Un solo timido caldo tepore Basta poco per lasciare alle spalle Il freddo gelido inverno Ecco invece un ritorno Un colpo di coda improvviso Pallottole gelide Lame appuntite Si scagliano ancora e ancora Su questi impalpabili fiori Fin quando sfiniti e uccisi Si posano a terra con un volo pesante D'impalpabile fiore Sei tu donna recisa Sei tu quel petalo rosa Lasciato lì a terra Recisa Un tenero petalo rosa Caduto per non dimenticare